Buonasera a tutti e un sentito grazie per la vostra partecipazione a questo incontro che, come diceva la dottoressa Annalisa, che testé presenteremo in questa sala del Caminetto, che è di nome e anche di fatto, stante il caldo che ci accompagna, in una serata che ci auguriamo essere piacevole. Come Popolo della Libertà abbiamo ritenuto doveroso organizzare questo incontro nel portoghese. È una seconda puntata, perché circa un paio di settimane fa, alla fine di giugno, avevamo presentato i contenuti di questa tavola rotonda, di questo incontro che vuole avere un taglio assolutamente amichevole e amicale, e abbiamo presentato, dicevo, i contenuti del nuovo piano sociosanitario regionale che è stato poi approvato in Consiglio regionale la settimana scorsa. Lo abbiamo voluto portare nel portoghese. Perché nel portoghese? Perché qui ci sono molti amici presenti in questa sala e anche al tavolo, è senz'altro uno di quei temi che viene particolarmente sentito su questo territorio. Perché viene particolarmente sentito? Perché è stata oggetto la sanità di notevole discussione, in particolare nella conferenza dei sindaci del nostro territorio, cioè del Veneto orientale, la conferenza dei sindaci competenti per la sanità, discussioni che vertevano su quelle che sono le tematiche del piano sociosanitario, prima fra tutte e senza, andando subito al punto, senza preoccuparci troppo di nasconderci dietro a eventuali paraventi, prima fra tutte, dicevo, senz'altro il problema della riorganizzazione ospedaliera di queste condizioni. Credo che basti aprire il Sole 24 Ore di questa mattina, abbiamo potuto vedere che proprio uno dei titoli era l'indicazione della Splendid Review, che va a colpire tutta una serie di ospedali minori. E anche perché evidentemente, qui mi permetto di lanciare uno spunto di discussione senza che questo voglia in nessun modo creare una polemica di natura politica, noi non vogliamo essere figli minori rispetto ad altre realtà venete, in particolare penso a Verona evidentemente, dove anche lì l'aspetto della riorganizzazione ospedaliera è particolarmente sentita, quindi inevitabilmente noi chiediamo un trattamento che faccia riferimento all'equità, certamente, ma faccia riferimento anche a quelle che sono le caratteristiche morfologiche e alle esigenze del nostro territorio. Certo, c'è una considerazione da fare, che le risorse sono un po' più limitate, vanno spese oculatamente, utilizzando nel nostro territorio lo stesso schema che viene utilizzato nei confronti di Roma. O meglio, siano razionalizzate quelle USL più spendaccione che in questi anni non hanno razionalizzato nulla. O meglio, anche rispetto all'incontro che ci sarà domani, dopodomani, venerdì, no? Che non si tocca nulla se prima non viene toccata un'altra provincia e le ASL di un'altra provincia che stanno ad ovest, non ad est. L'est ha già dato, adesso si cominci dall'ovest della nostra regione per razionalizzare, dopodiché vedremo.